Sentite questo rumore. Sentite come digrigna i denti. Allora, questo è il rumore che fanno quando fanno le fusa. Digrignano i denti, li stridono tra di sé. Guardate com'è cresciuto. È fatto una palla di pelo enorme. Guardate che pelo. Quanto è lungo. Sei cresciuto, vita? Sei fatto grande. E poi è buono, ha un bel carattere. Pacioccone, pacifico. Ecco, così ci si vede. Gli vanno sempre i peli nell'occhio. Solo che, insomma, la mollettina gli dà noia, non me la sento di mettergliela. Piccinini, sono bellini, ma sono sacrificati con quei troiai nel capo. Poi, vabbè, qualcuno mi dice tagliagli i capelli qui sopra, i peli qua sopra, ma a me non mi va, perché se la natura gliel'ha messi, un motivo c'è. Poi tanto i conigli comunque qui davanti non vedono, cioè per frontale non vedono, vedono solo dalle parti, quindi lui poi fondamentalmente c'ha il frontale, no? Pieno di peli, ma qui dalle parti è libero, quindi ci vede. Guarda, mi tira le ciabatte. Si gioca con le ciabattine? Che ha trovato? La linguettina? Ciao Pietro! Ciao Pietro! A tutte le feste. Vita, fai qualche saltina, dai! Quando fanno i salti, tutte queste gingane, quelle veloci però, le fanno quando sono contenti, emozionati. Pietro! Andiamo amore, andiamo, chiappalo quel bambino, e chiappalo quel bambino, così, così, vieni amore, vieni, e chiappalo quel bambino, eccolo, dai Pietruzzo, fammi una cingana, ora è un po' che sono qui con lui, che si sta insieme, ma guardalo, però quando sono arrivata, che mi ha fatto le feste, che era parecchio che non mi vedeva, certe cingane faceva, Pietruzzino, ciao amore, ciao amore, ciao amore, mottono, mottono quel bambino, ma quel bambino, com'è? Ma è bellissimo, ma tutto questo pelo, amore, ma tutto questo pelo, dove vai?